Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stavi minoso orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo c'avvinghia. Dico che quando l'anima malnata li vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque grati vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda, ciascuna il giudizio, dicono e odono e poi son giù volte. «O tu che vieni al doloroso ospizio», disse Minossa a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto offizio. «Guarda come entri di cui tutti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare». E il duca mio lui: «Perché, pur gride, non impedir lo suo fatale andare? Vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare». Or incomincia le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mucchia come fa mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta mena gli spiriti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che ha così fatto tormento, hanno dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo, a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di qua, di là, di giù, di su li mena, nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i grum van cantando l'orlai, facendo in aere di sé lunga riga, così vidio venir, traendo guai, ombre portate dalla detta briga. Perché dissi: «Maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga?» La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito fe licito in sua legge, per torre il biasmo in che era condotta. Ella è Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa. Tenne la terra che soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo. Poi è Cleopatras, lussuriosa. Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse. E vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano. E più di 1000 ombre mostrommi e nominommi a dito, ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e cavalieri. Età mi giunse e fui quasi smarrito. E cominciai: «Poeta, volontieri parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri». Ed egli a me: «Vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quell'amor che imena, ed ei verranno». Sì tosto come il vento a noi li piega mossi la voce: «O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ove dido. A noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi,
che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi che hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlarvi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa ci tace. Se è della terra dove nata fui, sulla marina, dove il po' discende per aver pace, coi seguaci sui. Amor, che il cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, che nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Cain attende che a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte, quando io intesi quell'anima offense che n'ha il viso, e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio meno costoro il doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedette amore che conoscesti i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non via diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietate io venni men, così come io morisse, e catti come corpo morto cade.